Mezzanotte e 4 minuti. Mezzanotte e 4 minuti è l'ora che leggo in rosso sull'orologio digitale sopra la postazione del conducente, quando il pullman su cui mi trovo varca finalmente i cancelli del cosmodromo di Baikonur. È anche l'unica cosa che vedo perché sul pullman è tutto buio e fuori c'è una notte nerissima, bucata solo da tantissime stelle. Siamo arrivate in Kazakistan, siamo ad est del mare di Aral, in Asia centrale. Sono con le mie colleghe Chiara e Ivana, abbiamo viaggiato 4 giorni per arrivare a questa destinazione. Siamo partite da Pisa, dove si trova il mio laboratorio, sotto una pioggia torrenziale, cariche di bagagli, perché oltre alle nostre valigie abbiamo 4 grossi contenitori di materiale scientifico. Alla luce del giorno dopo, il paesaggio appare in questo modo, una landa deserta, a perdita d'occhio, con l'orizzonte trapuntato da rampe di lancio. E infatti questa è la destinazione che l'Agenzia Spaziale Europea ha scelto per il nostro esperimento. In quei contenitori, fra altre cose, c'erano le preziosissime colture di cellule endoteliali umane che avevamo portato per una missione alla Stazione Spaziale Internazionale. Le cellule endoteliali sono cellule che rivestono dall'interno i nostri vasi sanguigni. Vedete, quella specie di cilindro è una sezione di un vaso sanguigno, appunto, e se potessimo vedere le cellule ad alto ingrandimento le vedremo proprio così. In blu vedete i nuclei e in verde le giunzioni fra le cellule. Quindi queste cellule costituiscono una sorta di maglia molto stretta che decide che cosa far passare e che cosa no, però non dovete immaginarla appunto come una carta da parati inerte, proprio perché hanno un'attività biochimica molto vivace, scambiano segnali con l'ambiente esterno e infatti sono molto importanti per tenere il nostro corpo in equilibrio, in omeostasi si dice, con l'ambiente esterno. Nello spazio vanno incontro ad una sorta di malfunzionamento, di sofferenza, per cui ecco, è molto importante capire che cosa succeda perché sono responsabili in questo modo di molti dei problemi di salute riportati dagli astronauti al rientro dalle missioni spaziali. Ecco, quello che volevamo fare era questo. Vedete nel riquadro in basso le cellule fotografate al microscopio. Noi dovevamo allestirle in 24 piccoli incubatori, che sono quegli oggetti accanto alla foto delle cellule, e questi incubatori sarebbero stati portati alla stazione spaziale con una missione Soyuz. Sarebbero rimasti in orbita una settimana, quindi immaginateveli volare attorno alla Terra a 400 km di altezza, alla velocità non trascurabile di poco meno di 28.000 km all'ora. E dopo sarebbero stati riportati a terra e ci sarebbero stati riportati a Pisa per poterle studiare con metodi di biologia cellulare e molecolare. Infatti io sono una biologa molecolare e mi interessa la ricerca spaziale. Mi interessa lo spazio perché fino a pochi decenni fa sarebbe stato impensabile fare esperimenti di biologia nello spazio e invece è uno scenario molto interessante, è un ambiente estremo, diciamo, nel quale in apparenza, almeno nelle condizioni della stazione spaziale, sembra mancare la forza di gravità, quella che domina su tutti noi qui a Terra. Quindi poter studiare la vita in un ambiente in cui questa forza viene a mancare può aprirci scenari molto interessanti, prospettive nuove, perché pensate che la forza di gravità è stata costante per direzione e intensità da quando la vita è apparsa sulla Terra. Nello spazio, oltre alla microgravità, c'è un altro parametro ambientale che caratterizza proprio il volo spaziale che è molto importante ed è rappresentato dalle radiazioni. Ci sono radiazioni molto potenti e questa combinazione di microgravità e radiazioni colpisce gli organi del corpo umano di qualunque forma vivente, in realtà così duramente da indurre negli astronauti una sorta di invecchiamento che definiamo accelerato ma reversibile. Qui vedete l'astronauta Sunita Williams che al rientro da una missione particolarmente prolungata
ha avuto bisogno in effetti nei primi momenti di un supporto per potersi muovere, per poter camminare. Ecco, perché diciamo un invecchiamento accelerato ma reversibile? Perché nelle settimane o mesi di permanenza nello spazio gli astronauti accumulano un danno in termini di perdita di massa ossea, perdita di massa muscolare, danni al sistema cardiovascolare, al sistema immunitario, in realtà a tutti i sistemi d'organo, che assomigliano moltissimo a quello che accade negli anziani a terra, in tempi ovviamente molto più lunghi. E poi è una condizione reversibile perché quando gli astronauti rientrano in un tempo congruo in realtà recuperano la forma fisica. Allora studiare gli astronauti nello spazio è importante non solo per proteggere la loro salute, ma anche per capire qualcosa di più sull'invecchiamento a cui andiamo incontro qui a terra, sfortunatamente non in modo reversibile, e comunque poter proteggere meglio la nostra salute. A Baikonur, dopo il nostro arrivo, siamo state raggiunte da altre 2 ricercatrici del mio gruppo, Olga e Francesca, e abbiamo lavorato insieme per 2 settimane per allestire le colture di cui vi ho parlato. Abbiamo interagito con gli ingegneri che avevano progettato gli incubatori, con il personale dell'Agenzia Spaziale Russa che gestiva per noi la logistica alla base spaziale, con i colleghi dell'Agenzia Spaziale Europea che ci avevano accompagnato in missione. E eravamo arrivate a questo momento, a questo viaggio, dopo una preparazione, uno studio di terra di 6 anni. Uno studio così lungo perché le opportunità di volo sono molto rare e molto costose e quindi quando si viene selezionati ovviamente si vuole scongiurare in tutti i modi la possibilità che si possa perdere il risultato dell'esperimento perché la missione è andata magari in modo non esattamente nominale, non come atteso. Per cui abbiamo sperimentato sui nostri campioni molti possibili scenari di missione. Di quel viaggio ricordo ovviamente molti momenti, soprattutto la notte prima del lancio. La notte prima del lancio in cui abbiamo affidato alle mani dei tecnici kazaki l'esperimento finalmente impacchettato, lo vedete in queste scatole bianche, e poi ricordo il momento del lancio della Soyuz, un po' perché è accompagnato da un fragore fortissimo che veramente arriva addosso anche se in quel momento ci si trova a chilometri di distanza dalla rampa di lancio. E poi perché ovviamente per noi quello specifico lancio aveva una valenza emotiva molto forte. Ecco, quando le cellule sono tornate a Pisa e le abbiamo studiate, che cosa abbiamo scoperto? Abbiamo scoperto diverse cose, questa sera ve ne racconto una. Abbiamo scoperto che in quelle condizioni, in queste cellule, viene inattivato un meccanismo che si chiama di autofagia. È un meccanismo importante perché serve alla cellula per proteggersi da situazioni di stress, anche di stress ambientale. Ecco, immaginate che quel grosso oggetto sia una cellula, quello più piccolo in viola sia il nucleo, all'interno dello spazio della cellula, se c'è del materiale che si è sciupato, si è guastato, è diventato obsoleto, la cellula in qualche modo lo racchiude all'interno di vescicole, lo digerisce all'interno di queste vescicole e poi, una volta ridotto ai componenti elementari, lo rende di nuovo disponibile per poter essere riciclato. Questo è un meccanismo molto importante, tanto che lo scienziato giapponese che lo ha scoperto, che si chiama Yoshinori Uzumi, è stato insignito del premio Nobel per questa scoperta. Ecco, dopo quello che vi ho raccontato non sarete sorpresi di sapere forse che questo meccanismo non funziona tanto bene neanche negli anziani a terra. E quindi questo è un esempio proprio di come la ricerca spaziale abbia prodotto informazioni che adesso devono essere traslate in qualche cosa che sia utile sia per gli equipaggi spaziali che per tutti noi, per la medicina a terra. Però il tema di questa sera è l'umanità. Io fin qui vi ho raccontato una storia di ricerca. Allora,
Mi avvio a concludere con questa citazione di Robert Thorne del 1527: non c'è terra inabitabile né mare innavigabile. Thorne era un cartografo, un mercante, che con la lettera da cui è estratto questo passaggio si rivolgeva al suo re, Enrico VIII Tudor, per promuovere la causa delle esplorazioni oceaniche. In quegli anni erano in grande fermento e le navi europee solcavano i mari del mondo e stavano davvero ridisegnando i contorni del pianeta, che si stava disvelando in qualche modo nella sua interezza. Però il motivo per cui mi piace tanto questa frase, per cui l'ho scelta adesso, è perché non credo che qui Thorne pensasse soltanto a nuove e migliori rotte commerciali. Credo che qui parlasse proprio dell'importanza di affrontare l'ignoto non come qualcosa di avere paura, ma come qualcosa da conoscere e quindi facendo questo trattare le difficoltà, le sfide come opportunità in realtà per imparare di più, per poter vivere meglio, per conoscere di più e per poter vivere meglio sfruttando questa conoscenza. Allora, la curiosità, il desiderio di esplorare che viene mosso dalla curiosità sono due caratteristiche intrinsecamente umane. E lo sa bene chiunque di noi abbia guardato uno dei nostri bambini che appena può cerca di sgattaiolare per esplorare il mondo da solo, e a volte causandoci anche molto spavento. Ecco, quella capacità quel desiderio di esplorare, mi sembra che attraverso i secoli crei una sorta di filo rosso tra gli esploratori di allora, gli esploratori di oggi e anche chi come me fa ricerca di base, perché in qualche modo in entrambe le situazioni cerchiamo di spingere le frontiere dell'ignoto un poco più avanti, un poco più in là. Allora, umanità. Che cos'è l'umanità per me? Io sono una biologa e quindi per me l'umanità è prima di tutto l'insieme di tutti noi, Homo sapiens, accomunati da un unico codice genetico. Un codice genetico che spiega bene sia le nostre somiglianze che le nostre differenze. E questo mi sembra importante, un unico codice genetico che ci mette tutti su uno stesso piano. Allora, questa umanità così variegata, con le differenze, con le somiglianze che conosciamo, ci ha aiutato a preparare il nostro studio. Abbiamo interagito con persone di differente provenienza culturale, di differente provenienza geografica, di competenze professionali diverse. E qui vedete infatti l'astronauta Kimiya Yui che a bordo della stazione spaziale si prende cura del nostro esperimento e lo prepara per rimandarlo a terra. Ecco, noi interagendo con tutte queste persone diverse abbiamo creato una piccola cosa che è stata mandata a quello che definirei uno strepitoso avamposto dell'umanità fuori dalla Terra. Lassù è stato in qualche modo completato e poi ci è stato rimandato. E voi sapete che quando gli studi scientifici sono completati, i dati che producono in realtà appartengono a tutti, ritornano per tutta l'umanità. Vorrei concludere con una riflessione, perché se ci guardiamo un pochino da lontano vediamo che siamo tutti compagni di viaggio su questa bellissima nave spaziale che ci porta con sé nel suo viaggio nel cosmo e che facendo questo provvede anche al nostro sostentamento. Allora mi chiedo, mentre cerchiamo la nostra felicità, e tutti noi abbiamo diritto a cercare la nostra felicità, che cosa possiamo fare? Di sicuro non possiamo abdicare alla responsabilità di costruire un futuro migliore. Non possiamo arrenderci alle cose orribili che vediamo là fuori. Dobbiamo costruire. Come possiamo farlo? Possiamo farlo forse partendo dal
posto nel mondo che occupiamo, nel ruolo che abbiamo, e decidere tutti i giorni di scegliere in maniera consapevole, magari con gratitudine per quello che abbiamo ricevuto, poco o tanto che sia, con compassione verso noi stessi e verso gli altri, di decidere per un bene che sia condivisibile, che sia comune. E nel cercare questa felicità, nel cercare questo bene comune, non possiamo prescindere neanche dalla cura per la casa comune. Questa nave, che come tutte le navi ha bisogno di attenzione e di cura, in realtà potrebbe continuare a navigare anche senza di noi. Però pensateci un attimo, noi qui siamo l'unica forma in tutto l'universo, fin dove ci siamo potuti spingere con i nostri strumenti di analisi, in cui la materia inerte è diventata pensante, è diventata consapevole di sé. Allora noi qui rappresentiamo la consapevolezza dell'universo e credo che sarebbe molto brutto perdere tutto questo. Grazie.